Eder. Mac. Pallister. C'è un passaggio in questa vicenda che va oltre l'aspetto giudiziario e tocca quello più umano, più doloroso, più spoglio di qualsiasi discussione tecnica. Dopo 2 anni di attesa, la salma di Liliana Resinovic potrà finalmente tornare a Trieste. La richiesta avanzata dal fratello Sergio è stata accolta e questo significa che nei prossimi giorni il corpo della donna, scomparsa il 14 dicembre 2021 e ritrovata senza vita il 5 gennaio 2022 nel boschetto dell'ex OP, lascerà Milano per rientrare nella sua città. Dal 2024, dopo la riesumazione disposta per i nuovi accertamenti medico-legali, la salma non era più tornata al cimitero, lasciando i familiari in una condizione sospesa, come se anche il lutto fosse rimasto bloccato insieme all'inchiesta. Per Sergio Resinovic questa non è soltanto una notizia burocratica, è il recupero di un gesto semplice che in casi come questo diventa enorme. Poter andare al cimitero e portare un fiore a sua sorella. È lui stesso a spiegare di non conoscere ancora la data esatta del rientro, ma di sapere che la richiesta è stata finalmente accolta. In questo dettaglio c'è tutto il peso della vicenda. Non una grande svolta processuale, non un colpo di scena investigativo, ma la restituzione di un minimo di normalità a una famiglia che da troppo tempo vive in attesa. Il rientro della salma, però, porta con sé anche una serie di conseguenze pratiche e simboliche. Sulla cremazione è stato disposto un divieto e il corpo dovrà essere collocato in una bara zincata. Sergio ha spiegato che la soluzione precedente, una bara in legno semplice, non sarebbe adeguata. Ha anche sottolineato che la cremazione, inizialmente sostenuta da Sebastiano Visintin, è stata esclusa e che, essendo Visintin indagato per l'omicidio di Liliana, non potrà assumere decisioni sulla sepoltura della donna. È un punto che pesa molto, perché fotografa bene come in questa fase anche la gestione materiale del corpo di Liliana sia ormai inseparabile dal quadro investigativo. C'è poi un altro elemento che rende questa notizia meno serena di quanto potrebbe sembrare. Il ritorno a Trieste non chiude affatto la ferita, anzi la riapre sotto un altro profilo. Bisognerà rifare la bara, rifare la lapide, affrontare nuovi costi e organizzare una nuova sistemazione, perché Liliana sarà tumulata accanto alla madre. Anche qui Sergio non nasconde l'amarezza, facendo capire che tutto questo, almeno secondo lui, si sarebbe potuto evitare con indagini più tempestive e più accurate fin dall'inizio. È una frase che non parla solo di spese o procedure, ma dell'impressione fortissima che questo caso continui a trascinarsi dietro ritardi, passaggi incompleti e sofferenze aggiuntive per chi resta. In sostanza, il rientro della salma a Trieste rappresenta un momento molto importante per i familiari di Liliana Resinovic, perché restituisce loro la possibilità di un luogo, di una presenza, di un rito. Ma è anche l'ennesima dimostrazione di quanto questa storia continui a muoversi su 2 piani paralleli. Da una parte il bisogno di verità giudiziaria, dall'altra il bisogno, altrettanto forte, di restituire dignità piena alla memoria della donna e alla sofferenza di chi le voleva bene. E in casi come questo anche il diritto di portare un fiore diventa una conquista. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.